Luciano Tarullo, originario di Agropoli, ha presentato all'Officina 72 il suo ultimo album, dal nome L'Isola, una miscela di cantautorato e rock, come insegna la migliore tradizione musicale italiana. L'Isola diventa così un gioco di contrasti tra brani tirati, ballate rock melodiche e canzoni che presentano una matrice più espressamente cantautorale. Musicalmente mi piace definire questo lavoro semplicemente come un disco rock, non solo nel sound, ma soprattutto nell'attitudine, tra arrangiamenti e la stesura dei testi, afferma Luciano, e continua. Ho guardato poco a ciò che si produce oggi, sia nel mondo indie che in quello pop, decidendo di pensare esclusivamente al vestito migliore, che andasse bene per ogni singolo brano dell'album. L'Isola è un lavoro nato da una lunga gestazione. Trovano spazio all'interno dei 9 brani canzoni scritte da Luciano nel corso della sua vita, fra composizioni più recenti e altre che risalgono alle prime stesure, a 18 anni. Le tematiche affrontate da Luciano Tarullo nell'Isola vanno dall'intimo al condiviso. Nel disco si parla di vita e perdite, come Benvenuto e come Un angelo senza ali, di amicizia e bisogni di farcela, come Nel senso di noi, di impulsi profondi che faticano a venire a galla, come ne Il tempo, fino ad arrivare a tematiche esistenziali che cercano di scavare nell'intimo della nostra anima, come In quello che resta. L'Isola è stato registrato da Nino Valletta presso il TVA Studio di Ascea. All'album hanno partecipato i musicisti Ivan Tornese, chitarra elettrica e cori, Frank Cara, chitarra elettrica e acustiche, Antonio Brunetti, basso, Gianluca Perazzo, batteria, Piero Lombardi, cori e voci in Comune Angelo Senzali, Bruno Manente, pianoforte in Benvenuto e Lorenzo Maffia, tastiere in L'Isola.